Piccoli smottamenti e allagamenti diffusi stanno caratterizzando la prima giornata di forte maltempo che si è abbattuto a macchia di leopardo su tutta la provincia di Belluno. I problemi maggiori nel Basso Zoldano e nel Basso Agordino, dove colate di sassi e fango hanno invaso la 251 e la 203, causando rallentamenti al traffico. Nello Zoldano si sono ripetute le scene di qualche anno fa tra Igni e Soffranco, mentre nell'Agordino una frana ha invaso la strada regionale all'altezza della Muda. A causa di una frana a 9 è stata interrotta la linea ferroviaria Belluno-Conegliano ed è stato attivato il servizio di autobus sostitutivi. I quantitativi d'acqua misurati fino alle 15 di oggi dall'ufficio idrologia dell'ARPAV di Belluno sono eccezionali: oltre 300 mm in Valpore, in comune di Seren del Grappa, 200 a Soffranco, 214 a Feltre, 194 a Colindes di Tambre, quasi 190 ad Agordo e Sant'Andrea di Gosaldo. In montagna, sopra i 2000 metri, è caduta la prima neve. La Protezione Civile regionale nel pomeriggio ha emesso lo stato di allarme per rischio idraulico e idrogeologico e ha allertato enti, amministrazioni e strutture su tutto il territorio. Dopo eventi di questo tipo, quando iniziamo ad avere accumulate che superano i 200, i 300 mm, inevitabilmente smottamenti e fenomeni di questo tipo si possono presentare. Comunque ad oggi non abbiamo ancora segnalazioni concrete in questo senso. Rassicuranti le parole del capo della Protezione Civile regionale, che però spiega come l'ondata di maltempo sia destinata a durare ancora per 24 ore con una coda fino alle 14 di venerdì. Gli enti e le amministrazioni locali dovranno prestare la massima attenzione per la sorveglianza dei fenomeni previsti e mettere in atto le necessarie azioni di vigilanza e prevenzione, oltre alle procedure di allertamento dovute a conclamate criticità o particolari sofferenze geologiche e idrauliche presenti nel territorio di competenza. La Regione ha attivato il numero verde del servizio di reperibilità 800 990 009 per la segnalazione di ogni eventuale situazione di emergenza.